ecco come si passano il giorno di pasqua bongo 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 tiram bongo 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 tira me a me bongo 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 Pongo, guarda, guarda dov'è, Pongo, Pongo, vai, per me prima di sera lo sfonda vai, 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 vai Vai, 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 vai! È stanco che la saliva è in bocca. Basta. Eh, eh, eh! Questo è il mio peggio pallone.